Ciao amici, ben ritrovati. Mi avete chiesto di realizzare la principessa Peach, l'ho realizzata, questa è la mia versione, spero che vi piaccia. Può muovere la testa, può muovere le braccine, molto carina. E potete fare anche Mario Bros, lo troverete già sul canale disponibile, e andate poi a realizzare anche la principessa. Andiamo a vedere come si fa. Per realizzare la testa della principessa avviamo un anello magico di 6 maglie, stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia, saranno 12 maglie. Una maglia un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie un aumento e saranno 30 maglie basse. Ogni 4 maglie un aumento e saranno 36 maglie basse. Ogni 5 maglie faccio un aumento e saranno 42 maglie basse. Lavoriamo le 42 maglie per altri 11 giri. Ogni 5 maglie ora facciamo una diminuzione, in tutto saranno 36 maglie basse. Ogni 4 maglie facciamo una diminuzione e saranno 30 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo una diminuzione e saranno 24 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo una diminuzione e saranno 18 maglie basse. Una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie basse. Riempiamo con l'ovatta sintetica e lavoriamo per altri 6 giri 12 maglie basse, poi stacchiamo il filo e andiamo a inserire all'interno il collo, in modo da poter poi inserire il collo del corpo. Ora stacchiamo il filo e andiamo ad inserire questa parte qui all'interno della testa, e poi andremo ad inserire il collo del corpo nella testa. Per le gambe ne facciamo 2 uguali, andiamo a realizzare un anello magico di 6 maglie con il filato fucsia, stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia, saranno 12 maglie lavorate. Una maglia un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Lavoriamo le 18 maglie lavorate in costa dietro. Una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie basse. Facciamo un altro giro di 12 maglie basse. Sostituiamo il filato con quello color carne e andiamo a fare una diminuzione alla prima maglia e una diminuzione a metà del lavoro, e saranno 10 maglie lavorate. Lavoriamo per altri 5 giri 10 maglie basse e poi andremo a staccare per la prima gamba. Per la seconda gamba invece andremo ad unirla all'altra, quindi non staccheremo il filo. Andiamo ora ad unire, quindi cominciamo con questa gamba, lavoriamo 10 maglie per questa gamba e poi andiamo a proseguire le 10 maglie per l'altra gamba, in totale saranno 20 maglie lavorate. Facciamo un altro giro di 20 maglie basse, una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 18 maglie basse. Facciamo un altro giro di 18 maglie basse. Sostituiamo il color pelle con il filato rosa più chiaro e andiamo a lavorare per altri 5 giri 18 maglie basse con questo filato. Ora andiamo a fare una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie basse. Riempiamo bene con l'ovatta sintetica, poi andiamo a sostituire di nuovo il filato con quello fucsia, quello più scuro, e andiamo a fare una diminuzione alla prima maglia e una diminuzione a metà del lavoro, e saranno 10 maglie basse. Sostituiamo ora il filato fucsia con quello color carne e andiamo a lavorare per altri 6 giri 10 maglie basse, e poi stacchiamo il filo e riempiamo bene con l'ovatta sintetica. Possiamo staccare il filo, riempiamo bene con l'ovatta sintetica e poi andremo ad inserire nella testa. Magari potete mettere all'interno anche uno stecchino di legno. Per le braccia con il filato color carne avviamo un anello magico di 8 maglie, stringiamo l'anello e andiamo a lavorare per altri 9 giri le 8 maglie. Ora stacchiamo con il filato color carne e prendiamo il filato rosa e andiamo a fare un aumento alla prima maglia e un aumento a metà del lavoro, e saranno 10 maglie lavorate. Ora andiamo a fare 2 aumenti nelle prime 2 maglie e saranno 12 maglie lavorate. Facciamo altro giro di 12 maglie basse e riempiamo con l'ovatta sintetica. Ora andiamo a fare una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 6 maglie. Proseguiamo con le diminuzioni fino a chiudere completamente la parte. Chiudiamo il lavoro e poi andremo a cucire al lato qui della spalla. Per la parte di sotto del vestito avviamo una catenella di 22 maglie, la andiamo a chiudere ad anello e lavoriamo 22 maglie basse nelle 22 catenelle.
un aumento alla prima maglia e un aumento a metà del lavoro e saranno 24 maglie basse. Lavoriamo per altri 2 giri 24 maglie basse. Sostituiamo il filato con quello rosa e andiamo a fare ogni 3 maglie un aumento e saranno 30 maglie basse. Ogni 4 maglie facciamo un aumento e saranno 36 maglie basse. Facciamo un altro giro di 36 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo un aumento e saranno 42 maglie basse. Facciamo un altro giro di 42 maglie basse. Ogni 6 maglie facciamo un aumento e saranno 48 maglie basse. Lavoriamo per altri 2 giri con questo filato 48 maglie e poi l'ultimo giro andremo a fare un altro giro, quindi dopo questi 2 che abbiamo fatto ne facciamo un altro fucsia e stacchiamo il filo. In totale dobbiamo fare altri 3 giri di 48 maglie, però 2 li andremo a fare con il filato rosa, l'altro, l'ultimo, andremo a fare con il filato fucsia e poi stacchiamo. Possiamo staccare il filo e lo andiamo ad inserire dal collo, lo inseriamo alle gambe, così in questo modo, e poi andiamo a fare la parte di sopra del vestito. Per realizzare questo pezzo che va lateralmente al vestito dobbiamo farne 2, uno da un lato e l'altro dall'altro lato. Realizziamo una catenella di 6 maglie con il filato fucsia. Lavoriamo 6 maglie basse nelle 6 catenelle, un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Giriamo e facciamo una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie lavorate. Giriamo e facciamo ogni 2 maglie un aumento e saranno 24 maglie basse. Possiamo poi staccare il filo e questi saranno i 2 lati da applicare sul vestito. Volendo questa parte del braccio la potete fare anche bianca in modo da fare i guanti, come preferite, o la fate color carne oppure la fate bianca, mentre questa parte qui sempre rosa. Per i capelli avviamo un anello magico di 6 maglie con il filato giallo, stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie un aumento e saranno 30 maglie basse. Ogni 4 maglie un aumento e sono 36 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo un aumento e saranno 42 maglie basse. Lavoriamo per altri 3 giri 42 maglie basse. Ora partendo di qua andiamo a fare una maglia bassissima per chiudere questo giro qui e dobbiamo lavorare 18 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Andiamo ora a lavorare 18 maglie basse nelle 18 catenelle e andiamo a chiudere con una maglia bassissima nella prossima maglia qui. Giriamo poi il lavoro e andiamo a lavorare in costa dietro. Lavoriamo le 18 maglie lavorate in costa, però prima di girare andiamo nella prossima maglia, facciamo di nuovo una maglia bassissima e entriamo qui nella costa e lavoriamo le 18 maglie lavorate in costa dietro. Giriamo di nuovo il lavoro e andiamo a lavorare sempre in costa dietro lavorando 18 maglie. Andiamo qui nella base, andiamo a fare una maglia bassissima, poi andiamo a fare una maglia bassissima ancora, giriamo il lavoro e lavoriamo di nuovo 18 maglie basse. Ritorniamo indietro e lavoriamo così fino a metà della nuca qui dietro, in modo da riempire tutta questa parte con i capelli lunghi. La parte davanti la andremo a fare in modo diverso. Io alla fine ho realizzato 28 righe andata e ritorno, vedete un po' voi quando ne volete quando ne riuscite a fare per coprire tutta la parte di dietro. E ora vado a realizzare la parte laterale dei capelli, quindi vado a saltare 2 e 3 maglie per inserire poi l'orecchio e vado a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 catenelle. Fatte le 10 catenelle vado a fare 10 maglie basse nelle 10 catenelle.
Torno sempre qui nella maglia di base, vado a fare una maglia bassissima, poi vado a fare un'altra maglia bassissima, giro il lavoro e vado a lavorare 5 maglie lavorate in costa di queste qui, quindi ne lavoro solo 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Lavoro 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, giro il lavoro, faccio un'altra catenella per girare e lavoro 5 maglie basse nelle 5 catenelle. 1, 2, 3, 4 e 5. Poi vado qui dove sono le maglie in costa e vado a lavorare 5 maglie in costa. Poi entro nella maglia di base e vado a fare una maglia bassissima, vado a fare una seconda maglia bassissima, giro e vado a fare lo stesso lavoro che ho fatto qui. Lavoro prima 5 maglie in costa, poi vado a fare 5 catenelle, lavoro 5 maglie basse nelle catenelle e 5 maglie in costa nelle prossime maglie. Poi vado a lasciare qualche altra maglia qui davanti e vado a fare la stessa cosa anche per quest'altro lato e vado a lavorare 10 catenelle. Vado a fare la stessa lavoro che ho fatto qui però a ritroso, quindi poi devo lasciare alla fine qui 3 maglie e facciamo queste 3 catenelle unite in questo modo, in modo da realizzare anche dall'altra parte la stessa lavorazione. Per realizzare invece la parte centrale qui che poi va a finire a punta, facciamo una catenella di 14 maglie, lavoriamo 14 maglie basse nelle 14 catenelle, giriamo e facciamo un altro giro di 14 maglie basse, giriamo e facciamo la diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 12 maglie basse. Facciamo altro giro di 12 maglie basse, una diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 10 maglie basse. Facciamo un altro giro di 10 maglie basse, una diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 8 maglie basse. Facciamo un altro giro di 8 maglie basse, una diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 6 maglie basse. Facciamo un altro giro di 6 maglie basse, una diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 4 maglie basse. Una diminuzione della prima maglia e una diminuzione dell'ultima maglia e saranno 2 maglie basse. Ora andiamo a fare un giro di maglie basse tutto intorno per rifinire e possiamo staccare il filo. Possiamo staccare il filo e questa parte verrà cucita sopra ai capelli qui. Partendo dalla punta andiamo a cucire tutto intorno. Realizziamo poi una catenella di 36 maglie. Andiamo a lavorare 36 maglie basse nella catenella e poi questa catenella la dobbiamo andare a cucire ai lati in questo modo qui. Cuciremo solo da una parte e l'altra, lasceremo un po' sospeso queste altre catenelle in modo da realizzare anche la parte che va sulle orecchie. Quindi andiamo a lavorare le 36 maglie basse nelle 36 catenelle. Per la corona col filato dorato realizziamo una catenella di 16 maglie, andiamo a chiudere ad anello nella nostra catenella e andiamo a lavorare 16 maglie basse nelle 16 catenelle. Chiudiamo con una maglia bassissima e poi facciamo una maglia bassa, una maglia alta, una catenella, una maglia alta nella stessa maglia alta e una maglia bassa.
e ripetiamo la sequenza: una maglia bassa, una maglia alta nella prossima, una catenella, una maglia alta nella stessa maglia e una maglia bassa, e ripetiamo. Stacchiamo il filo, poi con un po' di filo celeste andiamo a creare i diamanti ai lati e uno con il fucsia al centro, quindi due lati lo facciamo celeste, il diamantino facciamo semplicemente una pallina in questo modo, stessa cosa dall'altro lato, mentre la parte centrale andiamo a fare uno fucsia. Con lo stesso celeste andiamo a fare anche il diamantino qui sulla parte centrale del vestito e andiamo poi a contornare con il filato giallo. Con un ago lungo inseriamo il filo dal collo alla testa, poi ripassiamo giù in modo che possiamo poi far girare la testa, quindi passiamo più volte fino a fissarla bene. Inseriamo poi la gonna, la andiamo a cucire maglia per maglia bene in vita. Con gli spilli fermiamo le due parti del vestito e poi andiamo a fermare con ago e filo bene intorno. Con ago e filo andiamo a cucire anche le braccia. Poi aggiungiamo i capelli e dobbiamo andare poi ad arrotolare queste parti qui sul davanti. Inseriamo la catenella che abbiamo fatto con le maglie basse, circondiamola in questo modo, dobbiamo farla scendere ai laterali alla stessa altezza da un lato e dall'altro, poi andremo a cucire il tutto e cuciamo poi anche la parte della punta sopra e infine andiamo a cucire anche la corona sulla testa. Per prima cosa andate a fissare bene questa parte dei capelli, poi quest'altra riga e alla fine l'ultimo pezzo, quindi andate man mano a cucire, cominciate prima la parte di sotto, poi questa e poi questa sopra. Inseriamo gli occhi in plastica e con un po' di filo bianco andiamo a contornare solo la parte esterna dell'occhio, poi con un po' di filo nero andiamo a contornare la parte superiore, realizziamo le ciglia e poi facciamo le sopracciglia. Per le orecchie facciamo un anello magico di 5 maglie, stringiamo l'anello e andiamo a cucire. E con un po' di filo color carne possiamo andare a realizzare anche il nasino, passiamo un po' di volte e andiamo a bloccare. E con il filo celeste possiamo realizzare anche gli orecchini sulle orecchie. Questa è la mia versione della principessa terminata, spero che vi piaccia, vi mando un grande bacio, un grande abbraccio, troverete anche Mario Bros già disponibile sul mio canale, vi mando un bacio, un abbraccio, vi aspetto alla prossima e lavoriamo che ci consoliamo, ciao ciao! Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto, grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.